Morfeo e peperina, un'insolita amicizia nella foresta. In una foresta densa e lussureggiante vive Morfeo, un bradipo che ama la sua solitudine, più di ogni altra cosa. La piccola scimmietta peperina, con la sua energia sprenata, tenta di stringere amicizia con lui, ma viene sempre rispinta. Un giorno, il tranquillo rifugio di Morfeo viene invaso dai taglialegna, e lui si ritrova in pericolo, impotente e solo. Nel cuore della notte, peperina, nonostante il rifiuto, si infiltra coraggiosamente nel campo dei taglialegna per liberare Morfeo. Morfeo, ora libero, si rende conto del suo errore e del valore dell'amicizia che peperina gli aveva sempre offerto. Insieme, tornano nella foresta, dove Morfeo impara a rispettare e amare le differenze che prima lo infastidivano. Questa nuova alleanza tra il bradipo e la scimmietta diventa un esempio di amicizia e tolleranza per tutti gli abitanti della foresta. Iscriviti al canale, condividi il video e lascia un like!